Darabas! Fermati! Fermati, sono io! Fantagirò! Perché sei andato via senza dir niente? Sarei tornato a liberarvi, ma tu come sei fuggita? E' più importante che tu mi chieda perché l'ho fatto. Non l'ho fatto né per Romualdo, né per il mio castello. L'ho fatto per te. Che cosa dici? Non riesco a capirti. Ho avuto... Ai tuoi cari, alla tua gente. Io li avevo già persi, molto tempo fa. Nel momento in cui ti ho amato. Anche se non osavo ammetterlo neanche con me stessa. Tu menti. No, perché dovrei mentire? Mi sembri strana, non ti riconosco. Ma come? Hai fatto tanto per ottenere il mio amore. E ora che sono pronta a dartelo non lo vuoi più. Io ti amo, Darabas. Dimmi che non è un inganno. Che posso abbandonarmi al mio amore. Giuramelo, dimmi che non menti. Baciami. E non avrai più alcun dubbio. Un bacio. Un altro bacio. Sai che può trasformarmi in una bestia. Non ho più catene per trattenermi. Ma non ne hai più bisogno. Perché dentro di te non c'è più il male. Come posso saperlo? Non preoccuparti. Su, baciami. E con il tuo bacio fammi dimenticare che un tempo ho amato qualcun altro. Tu mi hai mentito. Che cosa ho fatto? No! Darabas! Che cosa ho fatto? Perdonami! È stato Darker! È lui che mi ha imposto la sua volontà! Non mi rendevo conto di quello che facevo! Se la sua volontà si è trasferita dentro di me... Vuole che io ti uccida! Vuole che io ti uccida! No! No, ti prego! No! Non farlo! Fermati! No! Che cosa hai fatto? L'hai ucciso! Non ti ho liberato per ucciderlo! Darabas! Fermo! Aspetta! Un inganno! Dovevo saperlo che era solo un terribile inganno!